giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni semplici, e il fascino del brusio mi spinge lontano fino all'attimo che colsi, morbida, perlata e dirugiada, forse le labbra, forse le bacche rosate al culmine dei semi. Incarto caramelle di uva passita con sensazioni turbolente e lo struscio di carta contorta mi spinge lontano fino ai giochi tra i muschi, morbida in un taglio di luce, forse le dita, forse le labbra rosate al culmine dei sensi. Incarto caramelle di uva passita con sensazioni allucinanti e lo sfascio di stagnola stracciata mi spinge lontano fino al soffio spento, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate attanagliate al collo. Dalla raccolta davanti al tempo e sento bestemmiare il cielo e sento l'aria pungermi la carne e sento quel malvagio gallo in vicinanza di morte di Cristo ricordarmi il tradimento e suona ancora la mia campana e suona ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi thank you.
raccolta io fui immortale, eppure sì. Eppure se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, nel fatato mondo di innocenza, tu, come madre baldracca del figlio di puttana, tu fossi stata come vergine immolata nel tempio d'Efeso, tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi, tu fossi stata violata nella grotta pollaio, come una preda soggiogata dall'amico di famiglia. Tu saresti rinata fra le mie braccia di pescatore d'emozioni, incubata in tenero affetto, oltre ogni attesa, alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette dei tanti vigliacchi stupratori. E non potresti perdermi. Io sono vento, io sono forza, io sono crudo esempio di follia. Spingimi nei tuoi dilemmi di lupa insoddisfatta. Nessuno avrà il tuo scalpo. Modifica il tuo stato, rimuovi l'occupato e vieni al sole. Eppure tu mi chiederai di muoverti tra i petali gialli di quei cespugli sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenza fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde, accanto al fuoco, forzato ieri, per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto, dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti, oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a pinna verde, qui tutto o niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno dove è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Thank you.
la raccolta erotismo sì. Essere donna non basta. Essere donna non le dà pace quando è la strada che attizza il suo per ora. Nemmo che sbuca e offusca tra filiformi steli di ginestre apparsi, arditi, nel lembo in masso del suo torrione sulla rocca. E lei vorrebbe fiato caldo tra la guancia e il collo, mani indecenti a superare ostacoli dalle ginocchia al breve tratto dove concentra osceni paradisi. Sceno e paradiso, il ruvido pigiare sul suo perduto senso del reale. Enfasi immacolata, sbaraglia il trucido e bivacco, ma lei non gode. Raccolta davanti al tempo. Fingiamoli coriandoli, questi brandelli di giorni. Stelle filanti, queste ossessioni di vano. Dalla raccolta la mia vita mai vissuta, Gilda, l'unica. Forte fracasso nella stagione onnivora del forse voglio. Andavo a braccia alzate, scalzo, occhi nel manto di nebbie, di sorrisi e di ricordi, pirata senza zaffi per sirene. E Gilda lì. Cosciente d'incoscienza, l'amore si degnava di aspettare. Dalla raccolta io fui mortale, giovane apache. Scriverò di te innocente, giovane apache, dalla lunga chioma di grappoli d'uva rossigna, tra le fiamme dei tronchi ardenti sfavillanti,
una notte di cielo deserto, deserto nel cuore del deserto. Penserò alla tua malinconia, giovane Apache, d'attesa e di passioni, con occhi memorie, memorie affastellate, sopra i fumi dei tronchi assopiti, nelle notti di cielo deserto, deserto come il cuore del deserto. Amerò gli sguardi squillanti, giovane Apache, per la felice follia di silenziosi sorrisi, sorrisi all'ombra di tante chimere, dentro ai profumi dei tronchi spenti dalla mia ombra, ogni notte di cielo deserto, deserta, più del cuore del deserto. Dalla raccolta la mia vita mai vissuta, Ignazio, la tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero, ma tornerà. Se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nome, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una pass di 7,35 numeri. Dopo 3 mesi avanza una tempesta. Sento correnti d'aria fresca lambirmi le caviglie e vedo, immagino, vedo legioni di zanzare volare verso ricetto d'alberi. E vado, immagino, vado da lei che mai non fugge in cerca di un riparo. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono pronto. Colpisci al basso ventre creando un rombo, tu che scuota gli assonnati. Soffro dilemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta. Avanza e smuove il casco di banane sospeso alla trave del terrazzo. Procede variando ombre intorno alle pareti della stanza per l'oscillare del lampione sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo, fenomeni aumentano l'intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami. Tu passerai, io resto, oppure sarò un vento di tempesta.
rimbomba, rombando, lontano, in deviazione verso la valle degli uomini ottusi, che non sapevano competere. Eppure, Cenerentola perse scarpetta di cristallo in fuga verso casa a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni. Dalla raccolta alla mia vita mai vissuta, Ignazio Incendio. Sortileggio di malefica bellezza, giovane, mi pose nel frutteto dell'Eden, al bordo discendente, tra folto bosco di pini resinosi e poche zolle fitte di ciliegi, nell'ansia del torrente, carichi di frutti. Anatema di insulso guardiano, vergine, volle che io fossi un fermo immagine, complice silenzioso per giorni, notti, ore, lontano dalla luce delle sue umide ombre scolorite, del grande slam del verbo voglio. Nemesi storica mi cantò nel petto, smisurato, come colpo di doppietta, appena appena un soffio di esuberanza mi spinse, le gambe appollaiate, segreto aiutami, in fuga sul ramo di ciliegio, la bacca tra le labbra. Troia fattrice delle mie bestemmie, deflagrazione di foreste, la folgore che sfregge i tronchi, Ignazio l'incendio. Poteva spegnerti con una bambami, l'ultimiccia candela stoppio, se solo la fiamma non fosse nata cieca. Thank you.
dalla raccolta erotismo sì, il brivido più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus. E io ti guardo premere per un attimo più lungo. Ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo, a volte un sorriso ferma del tutto il tempo, ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva, un attimo e tu già mostri, ha vinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brivido più lungo. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.